Credere, meinen, modo indicativo, presente, presenz, io credo, ich meine, tu credi, du meinst, lui crede, er meint, lei crede, sie meint, noi crediamo, wir meinen, voi credete, ihr meint, loro credono, sie meinen. L'imperfetto e il passato remoto vengono tradotti dal preteritum, io credevo, ich meinte, tu credevi, du meinst, lui credeva, er meinte, lei credeva, sie meinte, noi credevamo, wir meinen, voi credevate, ihr meintet, loro credevano, sie meinten. Il participio passato del verbo credere è creduto, in tedesco, gemeint, gemeint, creduto, gemeint. Passato prossimo. Perfetto. Io ho creduto, ich habe gemeint. Tu hai creduto, du hast gemeint. Lui ha creduto, er hat gemeint. Lei ha creduto, sie hat gemeint. Noi abbiamo creduto, wir haben gemeint. Voi avete creduto, ihr habt gemeint. Loro hanno creduto, sie haben gemeint. Futuro Simplice, Futuro Eins. Io crederò, ich werde meinen. Tu crederai, du wirst meinen. Lui crederà, er wird meinen. Lei crederà, sie wird meinen. Noi crederemo, wir werden meinen. Voi crederete, ihr werdet meinen. Loro crederanno, sie werden meinen. Futuro Anteriore. Futuro Anteriore. Futuro Zwei. Io avrò creduto, ich werde gemeint haben. Tu avrò creduto, du wirst gemeint haben. Lui avrò creduto, er wird gemeint haben. Noi avrò creduto, wir werden gemeint haben. Voi avrò creduto, ihr werdet gemeint haben. Voi avrò creduto, sie werden gemeint haben. Il condizionale presente e il congiuntivo imperfetto vengono tradotti dal konjunktiv zwei. Io crederei, ich meinte. Tu crederesti, du meintest. Lui crederebbe, er gemeint haben. Lui crederebbe, er gemeint haben. Lui crederebbe, er gemeint haben. Voi credereste, er gemeint hat. Loro crederebbero, sie meinen. Imperativo, imperatif. Credi, credi tu, meine. Crediamo noi, meinen wir. Credete voi, meint ihr. Credano loro, meinen sie.